Con Volano il tuo portafoglio prodotti si espande senza limiti. Vendi tutti i tuoi prodotti, ma accedi anche a un magazzino con oltre 25.000 prodotti dei migliori marchi, Festo, DeWalt, Beta, Sparco e molti altri. Tutti questi prodotti saranno disponibili in pronta consegna per il tuo sito oppure per il tuo banco. Unisciti a Volano e scopri tutte queste possibilità. Contattaci per saperne di più.